Grazie per il passaggio. Beh, perché piange adesso? Questa è casa mia, abito qui. Oh, beh, le dispiace? No. Arrivederci. Sta a vedere che bel tuffo che faccio. Guarda, io so tuffarmi molto meglio di te. Guardami e impara come si fa. Sta attento ora. 1, 2, 3, via! Mamma mia, è fredda come il ghiaccio. Mamma mia. Buongiorno. Buongiorno. Ciao, cara. Ciao. Sei un uomo o una donna? Una volta ero una donna. E ora chi sei? Un marinaio? Beh, Mia madre era un vero marinaio e affondata nell'oceano. Se ne vanta sempre. Non me ne vanto affatto, è affogata in un naufragio, ma noi non dobbiamo saperlo. sentite la sua mancanza? Oh, certo. Vi piacerebbe se tornasse? Non può tornare, è morta. Ora mi rituffo. Ogni anno andiamo al cimitero a portarle i fiori. Davvero? Poi papà ci compra i cialdoni con la panna. Ti piace nuotare in piscina, eh? Sì, molto. Papà dice che quando sarà grande diventerà una campionessa. Oh, certo che lo diventerà. Oh, caro, vieni qui. Come stai? Corti, vattene via. Non fa mai così con gli estranei. Come ti sei ingrassato. È grasso perché è vecchio. Pensa che ha l'età mia. Corti, ho detto di andartene. È in casa la nonna? Mi dispiace, non dobbiamo parlare con gli estranei. È in casa la nonna? Mi dispiace, non possiamo parlare con gli estranei. Vieni qui, Corky, andiamo, Corky. Vieni su, vieni. Andiamo su, vieni a giocare. Va direttamente al reparto confezioni, ho già telefonato e sanno di che si tratta. Poi consegna il pacco che ti ho dato e tornando a casa compera dei fiori. Quali preferisce, signora? Beh, portami delle rose. Sì, signora. Niente altro. Che cosa vuole? Sono io, cara.